Mezzogiorno, lungo i tratti della strada tenuto in una sintesi lunare. Incantesimi lunari sussurrati sciogliere i pavimenti della memoria e tutte le sue chiare relazioni. Le sue divisioni e precisazioni. Ogni lampione che passo batte come un tamburo fatalista. E attraverso gli spazi del buio la mezzanotte scuote il ricordo come un pazzo scuote un geranio morto. Una e mezzo. Il lampione crepitava. Il lampione mormorava. Il lampione diceva: guarda quella donna che esita verso di te nella luce della porta che si apre su di lei come un sorriso. Vedi il bordo del suo vestito è lacerato e macchiato di sabbia. E vedi con la coda dell'occhio si gira come uno spillo storto. La memoria vomita alta e secca una folla di cose contorte. Un ramo contorto sulla spiaggia mangiato liscio e lucidato come se il mondo si arrendesse il segreto del suo scheletro, rigido e bianco. Una molla rotta nel cortile di una fabbrica. Ruggine che si aggrappa alla forma che la forza ha lasciato duro, arricciato e pronto a spezzarsi. Due e mezza. Il lampione dice. Osserva il gatto che si appiattisce nel rigagnolo. Sì. Scivola fuori la lingua e divora un pezzetto di burro rancido. Allora la mano del bambino, automatica, è scivolato fuori e ha messo in tasca un giocattolo che correva lungo la banchina. Non potevo vedere nulla dietro gli occhi di quel bambino. Ho visto occhi per la strada cercando di sbirciare attraverso le persiane illuminate. E un granchio un pomeriggio in una piscina. Un vecchio granchio con i cirripedi sulla schiena. Afferrai l'estremità di un bastone che tenevo in mano. Tre e mezza. La lampada scoppiettava. La lampada borbottava nel buio. La lampada ronzava. Guarda la luna. La luna ne guarda un rancune. Lei strizza l'occhio debole. Sorride negli angoli. Liscia i peli dell'erba. La luna ha perso la memoria. Un vaiolo sbiadito le screpola il viso. La sua mano attorciglia una rosa di carta che sa di polvere e di acqua di colonia. È da sola con tutti i vecchi odori notturni che si incrociano e si incrociano nel suo cervello. Arriva la reminiscenza di gerani secchi senza sole e polvere nelle fessure. Profumo di castagne per le strade, e odori femminili nelle stanze chiuse, e sigarette nei corridoi e l'odore dei cocktail nei bar. La lampada dice, le 4, ecco il numero sulla porta. Memoria, ciao la chiave, la piccola lampada che diffonde un anello sulla scala. Montare, il letto è aperto, lo spazzolino da denti è appeso al muro. Metti le scarpe alla porta, dormi. Preparati per la vita, l'ultimo giro di coltello.